... Voi Kevin! Ma cosa fai? Dai Kevin, dai! Dai Kevin, vai a prenderlo! Vai, vai, vai! Bravo Kevin, su, ancora, ancora! Kevin, sta escapando! Passa dentro Kevin! Dai Kevin, dai! Dai Lía! Dai Lía! Dai Lía sempre dritto, vai sempre dritto! Dai Kevin! Vai Kevin, così! Bravo amore, bravo! Dai Kevin, dai Kevin, dai che lo prendi! Dai Kevin, dai che lo prendi! Pedala! Vai! Dai Kevin che lo prendi, dai! Lanciati, lanciati Kevin, lanciati tutto, tutto! Passa dentro, passa dentro! Dai che sono là, dai che sono là! Buttati dentro! Dai Kevin, dai! Tutto, tutto, tutto! Passa, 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 passa! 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 Passalo Kevin, passalo! Cazzo! Dai, Lorenzo! Dai che sono là! Dai Kevin, su che ce la fai! Su che ce la fai! Dai! Dai Kevin! Dai, Mattia, dai! Un po' più leggero Lorenzo! Dai Kevin! Dai Kevin, su così! Dai che prendi, dai! bravo Ricky dai che è finita bravo dai Kevin dai Kevin è lì è lì tutto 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 Kevin respira dai Kevin che lo prendi dai che lo prendi non mollare credici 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 ancora credici credici fine fine vai Kevin vai bravo Kevin bravo bravissimo bravo bravo Kevin bravo così mi piace